Voglio iniziare a mangiare sano. I genitori di Giuseppe sono qui. Mi piace la musica di quest'anno. Nel negozio di fiori c'è fila. I clienti sono in sala da pranzo. Oggi ho una visita dal medico. Quest'anno me ne vado a Natale. Oggi sto nel mio appartamento. Faccio colazione in cucina. Adesso ho voglia di un gelato. A Milano fa molto caldo. È da un anno che non piove. Invio la foto di ieri sera. La festa di Claudia è noiosa. L'acqua in bottiglia costa tanto. Mio cugino sa parlare lo spagnolo. Io non conosco tanta gente qui. Tu sai dov'è la stazione dei bus? Noi conosciamo un buon ristorante. Loro non sanno il mio indirizzo. Tu conosci il mio compagno di stanza? Chi conosce la città di Firenze? Non conosco nessuno in questa città. So che lui si è diplomato. Noi non conosciamo il tuo collega. Io non so parlare il giapponese. Io non conosco il giapponese. Voi non sapete quanto ho pagato. Oggi ho conosciuto molti studenti. Tu sai come si cucina il pollo. Mia zia conosce una ricetta buona. Tu non conosci nessuno di Napoli? Lui non sa quanto guadagno. Non so cosa ci sia in quella busta. Ho visto un uomo che non conosco. Il cane sa prendere una pallina. Quanto costa questa camicia? Quando sono a casa ti chiamo. Non so quando andiamo a cena.
Per quanto tempo sei stato via? Quando eri un bambino, piangevi molto? Quando vuoi beviamo un caffè. Quando è il tuo compleanno? Quando leggo mi siedo sul divano. Quanto tempo ci vuole per uscire? Da quando sei tornato sei felice? Per quanto starai in vacanza? A quanto pare ci sarà la pioggia. Ha detto che non sa quando viene. Quanto durano le vacanze? Quando finisco di lavorare esco. Ho visto quanto c'è da mangiare. Mangio quando il sole tramonta. Quando guido ascolto la musica. Da quanto tempo sei uscito? Il mio cane è buono quanto il tuo. Ci piace andare in discoteca il sabato. Ci piacciono le vacanze con gli amici. Mi piace l'Italia perché è un bel paese. Non mi piacciono i concerti in piazza. Le piace uscire quando non a scuola. A loro piace andare spesso al cinema. Gli piace molto giocare a calcio. A loro piacciono i dolcetti al limone. Non ti piace molto stare a casa. Non le piacciono le partite di calcio. Gli piacciono le gare di automobili. Ci piace molto andare in montagna. La musica italiana mi piace molto. Questa casa non mi piace per niente. Non dire bugie a tua madre. Scendi subito, devo parlarti. Ascolta sempre i tuoi genitori. Venite subito nel mio ufficio. Non prestare il tuo libro a loro. Prendiamo la strada nuova. Rispetta le regole o vattene. Non mangiare veloce, mastica. Bevi la medicina per stare bene.
Finiamo e meritiamoci la pausa. Scrivi i tuoi dati sul modulo. Non fare così quando mi parli. Beviamo alla salute degli amici. Togli il tuo zaino dalla sedia. Un quaderno, un esempio, una casa, un fiore, una rosa, un'orchidea, una bambina. Un sogno, un aiuto, un lavoro, un'amica, uno zaino, una carota, un edificio. Una lezione, una barca, uno zio, un cucchiaio, una donna, un dottore, un'arancia, un libro. Uno stomaco, una moto, un'opinione, un treno, una gonna, un bambino. Accettare. Accettavo. Ho accettato. Permettere. Permettevo. Ho permesso. Chiedere. Chiedevo. Ho chiesto. Rompere. Rompevo. Ho rotto. Portare. Portavo. Ho portato. Comprare. Compravo. Ho comprato. Potere. Potevo. Ho potuto. Cancellare. Cancellavo. Ho cancellato. Cambiare. Cambiavo. Ho cambiato. Pulire. Pulivo, ho pulito, pettinare, pettinavo, ho pettinato, lamentarsi, mi lamentavo, mi sono lamentato, tossire, tossivo, ho tossito, contare, contavo. Ho contato. Tagliare. Tagliavo. Ho tagliato. Ballare. Ballavo. Ho ballato. Disegnare. Disegnavo. Ho disegnato. Bere. Bevevo. Ho bevuto. Guidare, guidavo, ho guidato. Mangiare, mangiavo, ho mangiato. Spiegare,
Spiegavo. Ho spiegato. Cadere. Cadevo. Sono caduto. Riempire. Riempivo. Ho riempito. Trovare. Trovavo. Ho trovato. Finire. Finivo. Ho finito. Far stare. Facevo stare. Ho fatto stare. Volare. Volavo. Ho o sono volato. Dare. Davo. Ho dato. Quando vieni a casa mia? Ci vengo sabato sera dopo cena, se ci sei. Hai comprato le cartoline da spedire ai nostri amici? Purtroppo ce n'era solo una, ne compreremo altre tre dal tabaccaio. Hai spedito gli inviti per la festa? Sì, ne ho già spediti più di 20. Hai sentito quello che ha detto Claudia? No, qui c'è tanto rumore, ripetilo tu. Quando vi siete conosciuti tu e Giorgio? Ci siamo visti oggi per la prima volta. Laura, ma non dovevate andare all'estero quest'estate? Dovevamo farlo, ma poi non ci siamo riusciti. Luca, fino a quando sei rimasto alla festa? Me ne sono andato poco dopo le 10. Siete già andati al cinema? No, non ci siamo ancora andati. Sai se Marco ha comprato i biglietti per l'aereo? No, non ne ha avuto il tempo. Ci penserò io più tardi. Avete trovato tutte le copie dei libri? No, ne abbiamo comprate solo 8. Vi hanno già raccontato come sono andate le cose? Sì, ci hanno accennato qualcosa, ma ne dobbiamo ancora parlare più tardi. Quanti chili di mele avete colto? Ne abbiamo colti 5 chili. Io ho mangiato. Io mangiai. Io ho dovuto. Io dovei o dovetti. Io ho capito. Io capii. Tu sei andato. Tu andasti. Tu hai potuto. Tu potesti. Tu hai preferito, tu preferisti. Lui, lei ha cominciato, lui, lei cominciò. Lui, lei ha venduto, lui, lei vendé o vendette. Lui, lei ha finito, lui, lei finì. Noi siamo arrivati. Noi arrivammo. Noi abbiamo dovuto. Noi dovemmo. Noi siamo partiti. Noi partimmo. Voi avete portato. Voi portaste. Voi avete potuto. Voi poteste. Voi siete usciti, voi usciste. Loro hanno comprato, loro comprarono. Loro hanno venduto, loro venderono o vendettero. Loro hanno dormito, loro dormirono. Volere. Io voglio, tu vuoi, lui, lei vuole, noi vogliamo,
Voi volete, loro vogliono. Venire. Io vengo, tu vieni, lui, lei viene, noi veniamo, voi venite, loro vengono. Stare. Io sto, tu stai. Lui, lei sta, noi stiamo, voi state, loro stanno. Scrivere. Io scrivo, tu scrivi, lui, lei scrive, noi scriviamo, voi scrivete, loro scrivono. Scendere. Io scendo, tu scendi, lui, lei scende, noi scendiamo, voi scendete, loro scendono. Scegliere. Io scelgo, tu scegli, lui, lei sceglie. Noi scegliamo, voi scegliete, loro scelgono.